Cari amici del Lupo della Steppa, benvenuti a questo nuovo appuntamento. Siamo sempre a Kathmandu per parlare di qualcosa di assolutamente straordinario, ovvero di religione tantrica, di iniziazioni e di danza. Quindi come nella valle di Kathmandu, Tantra, quindi questo splendido cammino iniziatico, si è fuso con un cammino legato alla danza, alle danze sacre. Per parlare di tutto questo abbiamo un mio vecchio amico, Ramesh Marjan, che ringraziamo. Ramesh appunto non è soltanto una mia antica conoscenza, ci conosciamo con lui oramai da più di 20 anni, ma Ramesh è un importante insegnante di musica, è un musicista di musiche tradizionali della Valle di Kathmandu ed è qui soprattutto perché è anche un insegnante di danze tantriche, secondo la tradizione della Charya Nritya, che come ci spiegherà fra poco Ramesh è la tradizione di danza tantrica della Valle di Kathmandu, quindi diamo il benvenuto a Ramesh che ha accettato di fare questa intervista e poi vi spiegheremo anche perché stiamo facendo questa intervista. Non è soltanto teoria, ma in realtà con Ramesh stiamo organizzando un ritiro di danze tantriche e di danza Butò combinate assieme, che avrà luogo in marzo 2025, marzo-aprile 2025, quindi stiamo già lavorando assieme, ma è bene importante dare qualche informazione su cosa sono queste danze tantriche. So, thank you very much, Ramesh, for being here. Very much, Martino, inviting me. I was explaining a little bit what is your role, quindi stavo spiegando chi sei, cosa fai. It's important to us to know something about this Charya Nritya, why is so important Kathmandu Valley, why is so related to Newar culture. Quindi sto chiedendo a Ramesh cosa sono queste Charya Nritya, queste danze tantriche della Valle Kathmandu, e in che maniera sono poi legate alla tradizione Newar, che è quindi il gruppo etnico indigeno della Valle di Kathmandu, e quando si va a Kathmandu e si vedono i monumenti di Kathmandu, in genere sono tutte testimonianze di questa importantissima e ricchissima tradizione, che è la tradizione appunto dei Newar. So, what about Charya Nritya? If you can give us a very, very short introduction, why is so important, in what way is related to Tantric tradition? So, first of all, once again, thank you very much, Martino, Grazie inviting Martino me per avermi invitato. to say a few words about Charya, what we practice in Newar community of Kathmandu Valley. Actually, I'm also from Newari community. Quindi grazie per avermi invitato a parlare delle danze Sharia. Quello che è importante appunto, io sono un membro della comunità Newar, quindi questo gruppo etnico della Valle di Kathmandu. So, we Newar mainly when we do any activities, ritual, offering, whatever, we use a Buddhist priest. And this is very important that he does ritual as well as said, if necessary, he sings the Charya song also. Actually, Charya is a narrative form of the song lyric that is written about particular god and goddesses. Ok, quindi Ramesh ci sta spiegando tradizionalmente nella Valle di Kathmandu, quando ci sono dei rituali da celebrare, ci sono sempre dei sacerdoti che spesso e volentieri sono sacerdoti legati alla tradizione buddista. La ritualità è anche connessa appunto al mondo della Charya, e quando si parla di Charya si parla di canzoni che sono, di canti più che canzoni, legati a particolari divinità. And it was believed that the Charya was written many centuries back from 4th, 5th and 6th century, the oldest Charyas. There is an old book like a tantric book known as Hebajra Tantra. So it lots of many points and many description about Charya Giti, why in Tantrism Charya Gita is important. It is written in this book, Hebajra Tantra book. Ci sta spiegando questa tradizione delle danze sacre Charya risale a molti secoli fa, quindi si parla IV, V, VI secolo d.C., quindi esistono, in quest'epoca sono stati composti dei testi tantrici legati alle Vajra Tantra, dove in dettaglio viene spiegata qual è la relazione che esiste tra le Giti, quindi tra i canti di natura tantrica, e questo genere di danze.
And these songs, Charya Giti, also known as a Bajra Giti, was written very famous master like a Kukurpa, as well as Surat Bajra, and many like those people, those master who got enlightenment through the Charya, through the practicing like a such kind of like a religious like tantrism, right? Quindi ci sta spiegando che questi testi sono stati redatti, anche le stesse canti legati a questa tradizione, sono stati redatti da degli autori di questa epoca, che non erano semplicemente persone che scrivevano, ma tutti erano dei maestri realizzati legati alla tradizione tantrica, appunto anche di queste zone. And when we talk about the Charya, there is different kind of Charya Gitis are there, like a Bahya Charya that the priest sing during the ritual, simple ritual, as well as some like simple feast we call Bhoja. And those who sing this Charya Giti, Charya Nritya, they must be like already like got initiation. That is important. Allora ci sta spiegando sempre Ramesh che quando si parla di Charya Giti, quindi di canti legati alla tradizione Charya, sono sempre dei canti sacri che nella modalità più semplice sono delle recitazioni connesse all'ufficio di determinati rituali, sono spesso dei canti che hanno lo scopo di focalizzare l'attenzione su particolari divinità. C'è poi ovviamente l'aspetto della danza che è quello che appunto a cui ora pian piano ci stiamo avvicinando. Yes. So there are different kind of charyas are there, like a Bahya Charya, some Kyochacha we call Charya that sing in like in mass during the feast, as well as Guya Charya, the sacred Charya, and Guyati Guya Charya, and Ati Guya Charya. And for like this sacred, very like Guyati, only very like is high level priest who practice like a Charya Giti, Vajrayana, only they can participate there. Even they perform like a Mahashambhara dance, like a Chausati 61st Shambhara. So they make like a, with the diagram of mandala. They themselves they like a, this guy as god and goddesses, and they perform like a diagram of the mandala. Wow. This Chausati Shambhara, like this protector deity. For this practice, they really need to do sadhana and keep very contact from inside to God and goddesses with meditation, with reciting mantras of these. Quindi Ramesh ci sta dicendo questo che è direi l'aspetto forse tra i più importanti quando si parla di danze tantriche Charya, ci spiega che anticamente, tradizionalmente erano delle danze connesse a un elemento fortemente iniziatico, erano danze segrete, quindi riservate soprattutto a sacerdoti tantrici legati alla tradizione buddista della valle di Kathmandu, ed erano segrete ma non a un unico livello, c'erano più livelli, c'erano danze segrete, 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 segrete del segreto. Quindi voi capite era un accesso progressivo dove per poter iniziarsi e poter praticare queste stesse danze era importante ricevere delle iniziazioni, e ci sta spiegando appunto il nostro amico come gli stessi danzatori, che erano quindi anche dei sacerdoti, per poter officiare queste danze dovevano avere delle qualità di purezza interiore, ma c'erano delle iniziazioni che servivano a far sì che durante la pratica della danza ci fosse un'identificazione perfetta tra il danzatore e la divinità che si stava danzando. Ci stava spiegando come in alcune di queste danze all'inizio del rito, perché erano a tutti gli effetti dei riti di danze sacre, veniva disegnato un diagramma magico. Questo diagramma era quindi una forma simbolica che rappresentava l'essenza stessa della divinità che veniva danzata, e da quel momento in poi, come vedete, pian piano c'era una costruzione dell'elemento magico sacrale, poi pian piano iniziavano le danze, e la danza, che era, adesso lo andiamo a domandare in maggior dettaglio a Ramesh, erano delle vere e proprie forme di meditazione in movimento, di meditazione dinamica, cioè attraverso la danza il danzatore, che era anche un officiante quindi, entrava in questa comunione profonda con l'energia illuminata della divinità che veniva danzata. So it was a sort of a dynamic meditation, so instead of
being in a static not like position. this. Okay. So really, like they really go in, like being themselves as a god or goddesses. They get like a trance also sometime, right? They do like that. And when they do it secretly, of course, need lots of ritual, incense. Also, they play the instrument such like a kotaki, tingsha, damaru, and other instrument as well. We call also paita, also Right. different kind of instrument. And according to the color of god and goddesses, according to the written in the old text, the dancer or the priest, they need to wear like collar also. Also they need to wear like a crown, different jewelries. Some like we have two type of dances like a tandava and lasya. According to tandava or lasya, right? Tandava soft, like soft deities, uh, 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 and Peaceful and peaceful, wrathful. and the tandava is more like a aggressive protective deities. And it's all written clearly in Sanskrit in the old textbook. So they present themselves as a god and goddesses. Wow. Ah, molto interessante. Allora, la domanda che facevo a Ramesh, che già stava avvicinandosi proprio a questo argomento, se possiamo definire veramente queste danze tantriche, Charya, come delle vere e proprie forme di meditazione dinamica, di meditazione in movimento. Ramesh ci dice assolutamente sì, esiste la meditazione statica, esiste la meditazione dinamica come è la Charya, entrambe non a caso vengono chiamate sadhana, quindi sono delle vere e proprie pratiche. E quello che ci stava spiegando è che è importante che vengano interpretate come forme di meditazione perché essendo un contesto tantrico, lo scopo è far sì che il danzatore si identifichi al 100% con la divinità danzata, cosa che abbiamo già detto poc'anzi, ma ora viene ribadito perché proprio nell'acme stesso delle danze Sharia, e ci diceva Ramesh, talvolta ci sono delle vere e proprie condizioni di estasi, quindi una condizione di trance, c'è una perfetta unificazione della mente, del corpo, dell'energia del danzatore con la mente, il corpo e l'energia della divinità, quindi della dimensione illuminata con cui ci si sta relazionando. Per questo ci diceva Ramesh, sono molto importanti i colori talvolta degli abiti dei danzatori, ogni colore definisce una divinità, importanti sono gli strumenti musicali, quindi da una parte c'è il movimento, da una parte c'è la musica e il canto, e gli strumenti musicali anche loro hanno un ruolo fondamentale, quindi ci sono dei cimbali, ci sono delle trombe, ci sono degli elementi che sono le percussioni e tutti questi elementi corroborano a far sì che la danza si trasformi in un vero e proprio rituale. Ramesh stesso stava iniziando a dire che ci sono due aspetti fondamentali quando si parla di danze Charya, ci sono delle danze lasya, si dice, quindi che riguardano divinità del pantheon buddista o induista pacifiche, poi ci sono delle invece danze Tandawa, dove invece l'elemento energetico è particolarmente presente ed attivo, dove invece vengono danzate divinità sempre illuminate, ma che hanno un aspetto feroce, che quindi sono spesso e volentieri dei protettori del Dharma, quindi dei protettori della dottrina e dei praticanti stessi. La domanda che vorrei fare adesso a Ramesh riguarda proprio questo aspetto importantissimo di queste due polarità, di queste due modalità che sono la modalità calma e pacifica e la modalità invece irata. In che maniera sono dei pilastri portanti della Charya? Ramesh, what I'd like to ask you, because you already talked a little bit about this aspect, how this double polarity, Lazia and Tandava, are so important. Why we have these two different kinds of energy? Why are that important in Charya dance? Because Charya dance in this kind of two different like the energy according to the character of god and goddesses, that we can see mostly when we see the lasha, the soft, especially like female deities, as well as there's some male deities also. You can see soft dance like a Panchabuddha, Lokeshwara, Lokeshwar. Aryatara, Vashundara. There's many more behind.
lots of hundreds of such kind of Buddhist deity according to the Vajrayana. Okay, I And understand. there's more like compassion, this kind of. But in the Tandava, the wrathful aspect of the god as a protector, such like a Vairava, Kala Vairava, Mahakala, even Ganesha, Vajrapani. So we can define like this also because the energy level is different. And when we see the dresses and ornaments, you can And find like a colors. skulls, even nagas as their ornaments. But when we see the lasya, we see like a not like this kind of skull, not nagas, all these. Of course, as we know that each and every god and goddesses, they have a color, they have different manifestation, one different from one from another. So like this, when we perform any chariot dance based on to this Tandava or Lasya. È molto chiaro, ci sta spiegando che dal punto di vista del tantrismo, e molti di voi lo sanno, quando si parla di tantra si parla sempre di dimensione dell'energia, quindi l'elemento fondamentale dell'approccio tantrico, poco importa se siamo in ambito induista o in ambito buddista, è proprio l'elemento dell'energia. E questa energia, ci spiega Ramesh, ha un doppio volto, ha un volto quindi pacifico, che nelle danze Charya poi è personificato da divinità che hanno questo aspetto pacifico, come Sodasya Lasya, che sono le divinità dell'offerta, come Pancha Buddha, ad esempio, dove proprio questa energia è un'energia molto, molto dolce e anche gli stessi movimenti sono dolci, il ritmo stesso e la melodia dei canti seguono questo stesso andamento, e poi c'è un'energia invece che è molto più percussiva. Non a caso prima ci diceva sono soprattutto i protettori che hanno questo aspetto Tandava di energia irata, proprio perché è la polarità complementare, e abbiamo qui divinità di ordine diverso e danze di tipo diverso, come appunto quella di Vajrabhairav, appunto di Vajrapani e così via dicendo, e ci spiegava appunto Ramesh che già guardando gli stessi ornamenti ce ne rendiamo conto. Ad esempio questa appunto è una corona che viene normalmente utilizzata nelle danze Sharia, e vedete ci sono degli ornamenti, ma sono degli ornamenti completamente diversi rispetto a quest'altra, dove compare appunto un teschio che rappresenta l'energia attiva, un elemento che è connesso con la vacuità e quant'altro. Quindi vedete già dai semplici simboli alcuni aspetti, quindi fondamentali del costume delle Sharia, già sappiamo qui riconoscere se siamo di fronte alle divinità pacifiche, quindi la modalità Lasya o la modalità invece Irata, Tandava. Thank you very much. That's very important, this detail. And what about the jewels, ornaments, because they play an important role? Sto chiedendo quindi a Ramesh, ci stai quindi pian piano portando dentro questa dimensione della danza Sharia, ci hai spiegato il ruolo dei movimenti, il ruolo della musica, il ruolo dei colori, il ruolo del colore stesso e della forma del costume, ma sono importanti anche degli altri dettagli. Poi, se voi vedrete, le danze Sharia sono piene di gioielli, sono pieni di ornamenti, e ogni dettaglio, e voi vedrete nelle danze non solo il costume ma anche gli stessi mudra sono importantissimi e permettono anche a chi assiste a queste danze di capire se sta di fronte a una divinità irata o una divinità pacifica, quindi qual è il ruolo di tutti questi elementi che però creano un quadro d'insieme molto nitido e molto riconoscibile. I think you already said about what is the important, because whatever written in Charya Giti, the dancer being like a god himself, as a male god, female god, doesn't matter. He express all the word through the body movement as well as hand gesture as well as different mudras. So we can see clearly when the Buddhist priest make any ritual, he does lots of different. It's Mahayana tradition as well as Vajrayana also. The monks as well as priests, they make different kind of mudras. In Charya, mudra is very essential. Of course, an expression also there, mainly mudra as well as the dresses and ornaments. And this is we call ta. Ta is an essential instrument. This is the most important instrument in Charya Giti. Ta.
Wow, tantissime cose, veramente è un turbine di elementi, è bellissimo perché come sta presentando le cose Ramesh, è un vero e proprio codice, c'è il codice dei colori, c'è il codice dei movimenti, c'è il codice della musica, come dicevamo, ma c'è il codice soprattutto del corpo. Lui diceva, l'hai accennato già tu Martino in piccola parte, importantissimi sono i mudra, quindi i vari mudra che vengono presentati e manifestati nel corso delle danze, che non sono solo i gesti delle mani, perché tutto il corpo diventa un mudra, quindi il modo con cui vengono mossi i piedi, la postura del bacino, il rapporto tra bacino, spalle, testa, importantissimo il ruolo dello stesso sguardo, ci sono sguardi pacifici e sguardi irati durante queste danze. Tutto questo insieme fa sì che realmente il danzatore si identifichi il più possibile con il tipo di divinità che sta danzando. Ci diceva anche che gli strumenti musicali, come già accennato, sono importantissimi. I più importanti, proprio la base stessa della danza Charya, sono questi piccoli cimbali che hanno appunto un ruolo importantissimo perché sono loro che impostano il ritmo stesso della danza e spesso hanno un ruolo fondamentale nell'apertura stessa della danza. Very interesting, really. What I wanted to ask you now, because you are talking about the traditional context of Charya, which was very secret, related to initiation and so on. How slowly changed Charya, and how is it possible that nowadays, even us as Westerners, we can start practicing Charya dance? Sto chiedendo a Ramesh, e questo è un aspetto importante, se no non staremmo neppure noi a parlare qui di Charya, come è stato possibile, cosa è accaduto che da questo contesto segreto, segretissimo, dove erano solo sacerdoti tantrici legati alla tradizione del Vajrayana, come è accaduto che al giorno d'oggi queste danze sono diventate accessibili anche a noi occidentali, e come è possibile che anche noi occidentali non solo possiamo parlare di Charya, ma possiamo adesso avvicinarci e danzare noi stessi queste sacerrime e importantissime danze. So traditionally, these kind of dances were just practiced by those people who had initiation, like a Buddhist priest, Brajacharya, Sakya, and other very few communities, like a high-level Buddhist priest. But when Nepal got the democracy, so many things became slowly open, and there was a World Buddhist Conference held in Kathmandu, Nepal, and the Buddhist community from Kathmandu Valley were discussing what we can present in front of international delegates. Wow, okay. So they decided to perform first time the Charya in front of international delegates, as well as to publicly to Nepalese and international delegates. And it was really appreciated, the dances they performed by the Guruji, we call Guruji Vajracharya. And slowly Royal Nepal Academy, National Theatre, they start teaching. There were some great gurus such as Saptamuni Vajracharya and Asakaji Vajracharya, Ratnakaji Vajracharya, and after that there's lots of famous teachers came such as Rajendra Shrestha and many more, right? So they have been teaching to lots of new students that time. Maybe this is like a 70s and 80s, Wow. so that people learn, that people understand. It's not only, of course, sacred is still inside the sacred. They haven't given because they still practice this according to their tradition. But those Charya Giti, those Charya Nritya that can people can also see, observe, and realize the importance, so they have given. So luckily we were able to learn some from the great Guru Ratnakaji Vajracharya, one of the most important Charya Guru, as well as Rajendra. Many when we were like a child, many years. Wow. And also they used to teach their like a Charya Giti and Nritya to some foreigner also, those who were interested. So it became slowly a revolution. Nowadays, many school, many organization, many institute, they have a like a, even like a university also, they have a one part especially learn the Charya Giti and Charya Nritya. Wow. Bellissimo, ci sta spiegando che il Nepal, come forse alcuni di voi sanno, è stato
un regno che è stato praticamente chiuso all'Occidente fino agli anni 50 dello scorso secolo. Quindi è stato con gli anni 50 dello scorso secolo che pian piano questo Stato, che era un regno in cui dovete sapere che il re e la regina del Nepal erano considerati delle incarnazioni terrestri di Vishnu e di Lakshmi, quindi erano degli dei considerati dei dei incarnati in degli esseri umani, quindi vi potete immaginare di che contesto stiamo parlando. Ebbene, quando il Nepal si è aperto, è accaduto pian piano un lentissimo processo che poi ha portato alla democrazia come c'è oggi in Nepal, non c'è più il re, c'è la democrazia. Ebbene, ci sta spiegando che c'è stata un'apertura generale per quello che riguarda le Charya Giti e le Charya Nritya, quindi le danze e i canti legati alla tradizione tantrica Charya, durante una conferenza internazionale sul buddismo vari decenni fa, la comunità, diciamo, che rappresentava la comunità Newar e lo stesso Nepal ha deciso per la prima volta di mostrare pubblicamente alcune danze Sharia che furono accolte, diciamo, in maniera entusiastica dalla comunità internazionale buddista. Quindi da quel momento in poi c'è stata un'apertura, il che non è significato tuttavia che le danze segrete Sharia e tutto questo contesto iniziatico di cui abbiamo parlato scomparisse, continua ad esistere, continua ad essere praticato in segreto appunto dai sacerdoti della tradizione del Vajrayana, però è anche vero che alcune parti sono state rese accessibili a noi occidentali e in generale, quindi al giorno d'oggi, come forse alcuni di voi sanno, ci sono in vari posti del mondo ci sono insegnanti di danza Acharya che si ispirano ai grandi insegnanti tradizionali di danza Acharya della valle di Kathmandu che insegnano e fra questi appunto il nostro Ramesh che vi ripeto è non solo musicista e insegnante di musica tradizionale della valle di Kathmandu ma anche un grandissimo insegnante di danze Acharya. So I try to make in short what you are explaining in that details. Is there anything that you would like to add about our idea to do something together, to present, to show and to introduce Sharia dance also combined with my work related to dance to Western people? So, sto chiedendo se vuole aggiungere qualcosa riguardo a questo progetto che abbiamo di portare occidentali, portare francesi, portare italiani, quindi persone che già mi conoscono e già conoscono anche il mio lavoro, di portarli appunto a Kathmandu con questo progetto combinato di danze Sharia e danza Butò in maniera tale da permettere alle persone di avvicinare concretamente questa splendida tradizione. So me and my group, we have one group. So we have been doing this dance at least like 35 years back on the stage for the national and international stage. We have been doing, and as you know that I did one workshop in Perugia also, right? Even me and my friend, we were doing workshop on Denmark as well as sometimes we do workshop for the me with my team. We make a intensive workshop with those people who are interested to learn this with Nepalese as well as some foreigners as well. So it was good that we did last time with your team, your group visitors. So I hope like I would like to work with my team and you and your group in future, so that your group and your team also understand the importance of this as well as go deeply about Buddha and Buddhism as well as Charya dance. It will be really grateful to work. Quindi ci sta dicendo Ramesh che lui oramai insegna diciamo a nepalesi e occidentali da più di 30 anni. Lui ha una sua scuola, un suo gruppo dove lui, i suoi, chiamiamoli collaboratori, colleghi, assistenti, insegnano sia musica tradizionale sia danze Sharia. Ramesh stesso ha
fatto degli workshop intensivi in varie parti del mondo di danza, charia e di musica tradizionale della Valle di Kathmandu. Io stesso anni fa lo invitai in Italia, a Perugia, a fare un workshop intensivo di danze charia, quindi è da vari anni, da molti anni che lui si sta già muovendo in questa maniera di diffondere in maniera capillare e profonda e approfondita le danze charia. Quindi assolutamente questo progetto che stiamo appunto elaborando assieme è un'opportunità per permettere a tutti coloro che sono interessati non solo di praticare la danza, ma attraverso la danza sharia entrare in contatto con la tradizione del tantrismo e conoscere in maggiore profondità anche quello che è lo splendore, la bellezza della religione, del cammino spirituale buddista. And we do this Charya Giti and Charya dance not only share with the other people to be close to God and goddesses. When we perform dances, we believe that we are God and we transmit the energy. So this is important. That also, as you know, that this is meditative dance. So need to focus. Even we do pray before we start like any activities, before we make any program, so that the people understand our tradition, and even we teach the new generation also all our tradition. We are nowadays also we are teaching this. Questo è un punto, direi, fondamentale, uno di quelli più importanti che ha toccato in questa bella conversazione il nostro amico Ramesh. Sta dicendo lo scopo con cui stiamo facendo tutto questo, lui e i suoi collaboratori, non è semplicemente quello di condividere delle esperienze, di conoscere delle persone, di insegnare qualcosa di nuovo, di diverso. No, dal momento che le danze tantrica e charia sono delle danze sacre a tutti gli effetti e, come già ci ha spiegato, sono una modalità concreta per permettere a un essere umano di entrare in contatto con la potenza illuminata di determinate divinità, quindi una forma di meditazione e di introspezione profonda. Dice, il nostro scopo è anche far sì che le persone si avvicinino a questo aspetto e quindi diventi veramente un'occasione per praticare meditazione e anche, come diceva lui, per diffondere energia spirituale. Questa, soprattutto nell'epoca come la nostra, non è un elemento secondario, quindi c'è l'elemento assolutamente di curiosità, performativo, proprio per imparare qualcosa di nuovo che riguarda la nostra relazione con il corpo, ma c'è anche questo aspetto, cioè far sì che queste danze diventino uno strumento per conoscerci noi profondamente, per riscoprire quella scintilla divina che esiste dentro di noi. So thank you very much, Ramesh, for your really wonderful explanation, a few words of this rich and deep tradition. Quindi grazie infinite Ramesh per questa spiegazione che in poche parole hai cercato di condensare questa profondissima e splendida tradizione di danza, e speriamo quindi di vederci a breve, di avere, chissà, varie persone assieme a noi a danzare queste bellissime danze charia. Thank you very much. Thank you, Namaskar. Martino. Thank you. To give me like for providing me few to express my few words. Dhanyavad. Namaste. Grazie Ramesh, ci ringrazio per avervi dato l'opportunità appunto di esplicare e di raccontare questa sua esperienza e queste sue conoscenze. E grazie a voi.